Allina Cavalieri, alla massima testimonianza di Venere in terra, questo libro ove si esalta il suo potere. La cantarono così i poeti, l'eternarono i pittori, le resero omaggio i regnanti, le decretarono il trionfo i pubblici di tutto il mondo. Lina Cavalieri, la donna più bella del mondo. Era una ragazzina di Trastevere, eppure conquistò Parigi. Principessa della corte imperiale dello zar. Avevo molto sentito parlare della vostra bellezza, ma siete ancora più bella della vostra fama. Grazie, maestà. Lina Cavalieri, la donna che fece fremere il cuore dei nostri padri, rivive miracolosamente sullo schermo nella stupenda interpretazione di Gina Lollobrigida, che in questo film è tutta una rivelazione. Tenera, esplosiva, adorabile, appassionata. Ti farò felice. Avrai tutto quello che desideri. Gireremo il mondo. Canterai in grandi teatri. E diventerai celebre. No, Dorian, mi dispiace. Se avessi mai pensato... Ma cosa credevi, invece? La solita storia dei buoni amici, vero? La vecchia favola del maestro altruista e della lieve rispettosa. Altrimenti l'ho vinta io la scommessa. Non la Tyrann. Lina! Lei ha perso. Dia pure i suoi cavalli al principe Bariadi. I gentiluomini pagano sempre le scommesse. Ti prego, ascolta, c'è stato un equivoco. Ah, c'è stato un equivoco. E anche il tuo matrimonio a Pietroburgo è un equivoco. Vero, altezza? Lina! Lina! Lascia almeno che ti spieghi. E come se non bastasse, Gina per la prima volta rivela una dote in attesa che di per sé farà sensazione. Una bella voce di soprano. Anche Vittorio Gassman, che in un ruolo insolito e particolarmente adatto alla sua personalità, si conferma interprete insuperabile, formando con Gina una coppia che difficilmente sarà dimenticata. Ci siamo incontrati questa sera ed è come se ci conoscessimo da anni. Il nostro primo ballo